Corn Get Up il nuovo brano in download, e apostrofo giunto il momento di ascoltare un nuovo brano dei Corn. La band, infatti, ha reso disponibile sul web inedito Get Up. Il brano è disponibile in download dal sito ufficiale della band. Secondo le prime indiscrezioni trapelate Get Up, nato dalla collaborazione con il di Lunga di Los Angeles Skrillex, dovrebbe uscire il prossimo maggio in un ep.il Leader dei Corn ha speso delle parole su questa nuova collaborazione affermando che la band era alla ricerca di qualcosa di nuovo e che proprio per questo motivo è entrata in contatto con Skrillex solo dopo aver ascoltato alcuni remix del di Lunga, il leader dei Corn ha aggiunto che con Skrillex si sono trovati subito in perfetta sintonia.E apostrofo prevista per il prossimo 28 maggio l'uscita del doppio album dei Corn, il cui titolo è The Sential Corn. I è in realtà il doppio album che uscirà per la Sony, sarà una compilation composta da 28 canzoni che ripercorrono la carriera della band dal 1994 al 2004. Grazie per la visione!